saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. Buongiorno Chiesa, buongiorno. Io non inizio la parola senza dare gli annunci prima. Oggi facciamo insieme, ricordando che martedì e giovedì abbiamo il nostro tempo di preghiera insieme dalle 6:30 alle 7 di mattino. Mercoledì i nostri live group, giovedì live online. E questo venerdì, ragazzi, avremo una cosa diversa qui in chiesa. La IUS questa settimana, i nostri giovani, si riuniranno venerdì qui in chiesa perché avremo un ospite. Vediamo se è qui la nostra locandina, Past Ansley, che è della chiesa Ainsley, della chiesa River of Life Church America, River of Life Church America. Alcuni di voi che siete da più tempo li conoscete già, è una chiesa amica dall'America che ha anche una missione con un orfanatrofio in Africa del Sud. Loro sono già stati qui alcune volte, anche pastore Daphne è già stata qua. E cosa faremo venerdì? Che apriremo a tutta la chiesa, ai bambini, a chi vuole essere insieme. Alle 7:30 di sera avremo qui quello che loro chiamano di soaking, giusto? Cosa vuol dire soaking? È una immersione nella presenza dello Spirito Santo, quindi è un tempo di adorazione, ministrazione dallo Spirito Santo. Non ci sarà una predica, non è questo lo scopo è cercare profondamente la presenza dello Spirito Santo e lasciarlo agire nella nostra vita con guarigioni, con potenza. Saremo qui tutti arresi a Lui. Quindi chi vuole partecipare venerdì qui in chiesa alle 19:30 iniziamo. E ricordando che sabato 23 maggio, cosa avremo chiesa? Yes, la marcia per Gesù. Saremo insieme a altre chiese. Usciremo dalla stazione di Bergamo verso Città Alta. Ci raduneremo lì alle 14, partiremo alle 15, faremo un corteo Porta Nuova, direzione a Città Alta, con lodi, con adorazioni. Ho già girato sul gruppo della chiesa le canzoni che canteremo tutti insieme. Ci sono più di 10 chiese, vero Pastor Alex, che saranno insieme e quindi vogliamo vedervi numerosi, perché ragazzi vi rendete conto cosa questo significa per Bergamo? Sono già 3 anni che facciamo le nostre 24 ore di conquista, pregando per questa città, andando nei posti strategici, facendo la veglia. Voi che conoscete già e partecipate con noi sapete di questo. E io vedo questa marcia proprio come una risposta di preghiera, dove più chiese saranno insieme e noi dichiareremo in questa città che c'è un popolo che ama Gesù. Amen? Non siamo nascosti, ragazzi, non possiamo essere nascosti. La città deve sapere che c'è un popolo che ama profondamente il Signore. Amen? Finiti gli annunci, passiamo alla parola, che oggi è anche veramente un giorno specialissimo, giorno della mamma. Ho il piacere di avere mia mamma qui. Dopo 7 anni, il primo giorno della mamma che passiamo insieme. E avremo anche il battesimo. Ragazzi,
festa in cielo. Mi emoziono già di quello che succederà e io voglio condividere con voi, qual è il fondamento su cui costruiamo. È così bello, io amo quello che lo Spirito Santo fa sempre, perché lui si fa presente, porta la conferma di quello che lui vuole parlare alla Chiesa, perché mentre eravamo nella intercessione, Ruth ha pregato nella direzione parlando delle fondamenta. Poi qui è venuta a dare una parola, ha parlato di una fondamenta, che è Cristo, e è su questo che parleremo oggi. Quindi il tema del messaggio è costruire su Cristo, una vita che resiste al fuoco. Wow! Passiamo per il fuoco? Sì o no? Sì. La parola ci avverte già che passeremo per situazioni. E vediamo cosa dice la parola. Vi invito ad aprire in 1 Corinzi, capitolo 3, dal verso 10. Non so se le ragazze riusciranno a proiettare, sì. E dice così. 10. L'Apostolo Paolo che ha scritto 1 Corinzi e lui dice così. Io, secondo la grazia di Dio, che mi è stata data come esperto architetto, ho posto il fondamento, altri vi edifica sopra, ma badi ciascuno come vi edifica sopra, poiché nessuno può porre altro fondamento che quello già posto, cioè Cristo Gesù. Ora, se uno edifica su questo fondamento oro, argento, pietre di valore, legno, fieno, paglia, l'opera di ognuno sarà manifestata, perché il giorno di Cristo la paleserà, poiché quel giorno apparirà come un fuoco e il fuoco proverà quale sia l'opera di ciascuno. Se l'opera che uno ha edificata sul fondamento sussiste, egli ne riceverà ricompensa. Se l'opera sua sarà arsa, egli ne avrà il danno, ma egli stesso sarà salvo, però come attraverso il fuoco. Fino a qui. Amen, Signore, noi ancora una volta ti ringraziamo per questa mattina, ti ringraziamo per la tua parola, Signore, che è vita, vita in noi, che attraverso il tuo Spirito Santo risvegliaci, attraverso il tuo Spirito Santo trasformaci, Signore, e sopra questa parola, Signore, vogliamo essere edificati stamattina, trasformati. Parlaci, Spirito Santo, tu hai libertà in questo posto, perché dice la tua parola che dove tu sei, lì ha libertà. E noi abbiamo la convinzione della tua presenza qui, Spirito Santo. Ti ringraziamo per la tua parola, nel nome potente di Gesù. Amen. Amen. Allora, Chiesa, questi versetti sono versetti profondi e ci porta a una domanda profonda anche, che ci fa pensare come stiamo costruendo la nostra vita spirituale. Perché in qualche modo tutti noi stiamo costruendo qualcosa, vero? Sì o no? Sia con le nostre scelte, nostri pensieri, ogni relazione, ogni tempo investito, stiamo costruendo per Dio, la nostra vita con Dio. Quindi, in primis, la cosa più importante è capire che esiste solo un fondamento per la nostra vita, che è Cristo. Quando l'Apostolo Paolo ha scritto questa lettera ai Corinzi, se guardate un po' prima,
lì c'è una discussione, che uno dicono che sono d'Apollo, altri di Paolo, e c'è una confusione lì in quella chiesa. E Paolo arriva e dice, guardate ragazzi, esiste solo una fondamenta, non è su una persona di noi, della chiesa, non è su un ministro, è su Cristo Gesù. Lui è il fondamento della nostra vita, quindi nessuno può porre altro fondamento oltre a quello già posto, cioè Cristo Gesù. Il problema è che molte volte noi come credenti vogliamo costruire una vita spirituale che non è basata su Cristo, ma tante volte cercando un'emozione, una esperienza, un sentimento o anche una apparenza religiosa. Ma non è questo che Cristo ha per noi. Lui è il fondamento. Noi non possiamo creare una vita spirituale su questo tipo di basi, sulle nostre emozioni. Possiamo? Non possiamo. E Gesù in Matteo 7, verso 24-25, credo che tutti voi vi ricordate di questo passo, Gesù parla che chi ascolta queste mie parole e le mette in pratica sarà simile a un uomo saggio che ha costruito la sua casa sopra la roccia. Cade la pioggia, vennero i fiumi, soffiarono i venti, ma la casa non cade, perché era fondata sulla roccia. E l'altra casa invece era fondata sulla sabbia. Quindi la parola sia per una sia per l'altra dice che viene la tempesta. Quindi la differenza tra una e l'altra non è la tempesta, perché la tempesta arriverà, questo è certo, ma la differenza era il fondamento. E quando Gesù parla della roccia, lui è la roccia, è la pietra angolare. E qui possiamo comprendere una cosa molto importante. Non basta frequentare la chiesa, non basta conoscere i versetti a memoria, è importante sì, e non basta avere una forma spirituale, perché bisogna essere fondati in Cristo. Quindi non è la nostra apparenza quello che sappiamo, quello che capiamo della parola, ma è quello che viviamo. E cosa Gesù ha detto? Come possiamo essere fondati in Cristo? Lui ha detto in questo versetto di Matteo, chi ascolta le mie parole fanno cosa? Mettono in pratica. Questo è avere una vita fondata su Cristo. Dove sono le parole di Gesù? Matteo, Marco, Luca, Giovanni. Lì ci sono gli insegnamenti precisi di Gesù per noi. Gesù era pieno di amore, ma era anche pieno di verità. Lui arrivava e diceva, quello che peccava, tu che pecchi, non pecchi più. Mentivi, non menti più. Rubavi, non rubi più. Il tuo occhio ti fa peccare, toglilo. Lui era molto preciso nelle sue parole. Gesù non era lì a coccolare la gente e dire, oh ragazzi mio, ma chissà tu fai questo, fai quell'altro. Non so se vi ricordate del passo del giovane ricco. Cosa lui ha fatto? È arrivato da Gesù e ha detto, no, ma io faccio tutto perfetto. Io faccio questo, faccio quell'altro. Io ho una vita a posto. Quello che sentiamo spesso. Ma io sono buono. Ma io faccio le cose giuste. Io non rubo, io non ho ucciso nessuno.
E cosa lui ha detto? Ok, quindi va, vendi tutto che hai e seguimi. Lui è rimasto lì a dire, caro mio, ma vendi. No, ma vendi, vieni dietro di me, seguimi. Lui non ha fatto questo, lui ha dato una parola. Cosa è successo? Il giovane ha desistito. Perché? Perché le sue ricchezze erano più importanti. E qui vediamo la pratica della vita fondata in Cristo. Non sono le nostre parole o quello che facciamo giusto, ma è quanto siamo capaci di essere arresi a quello che il Signore ci chiama a fare. Questo è il fondamento della nostra vita in Cristo. Essere pratico nelle cose. Se facevamo una cosa, non facciamo più. Perché? Perché la gente può pensare qualcosa? No. È perché la parola dice. E la parola è chiara su ogni area della nostra vita, Chiesa. Vai da noi se vogliamo prendere una parte, solo quello che conviene o no. Ma Gesù ci ha dato una direzione, una strada da seguire. Quindi Lui è il fondamento, non c'è un altro. E dopodiché l'Apostolo Paolo continua dicendo che se uno costruisce su questo fondamento con oro, argento, pietre preziose, legno, fieno o paglia. Cosa vuol dire questo? È importante il materiale che si usa per una costruzione, sì o no? Anche questo nella nostra vita spirituale. Lui paragona la costruzione della nostra vita spirituale come una costruzione con materiali reali. Quindi qui Paolo mostra diversi tipi di materiali nella costruzione. L'oro e l'argento rappresentano ciò che nasce da Dio. Intimità, ubbidienza, fedeltà, consacrazione, un carattere trasformato. Questo rappresenta sia l'oro che l'argento, quello che resiste, che viene da Lui. Noi non possiamo produrre queste cose. E la paglia e il fieno rappresentano una vita superficiale, una fede senza profondità, una comunione che è instabile, una spiritualità fatta soltanto di emozioni. Cosa succede con la paglia, ragazzi? Prende fuoco velocemente, si brucia, finito. Così è una vita costruita soltanto sui sentimenti e emozioni. Basta una prova, basta una delusione, basta un combattimento, basta una tentazione. E cosa succede? Tutto crolla, come la casa nella sabbia. Via. Non c'è consistenza. È fragile. E tanti di noi stiamo bene finché tutto vada bene. Ma quando arriva il fuoco, che la parola dice che arriverà, non è se arriverà il fuoco, arriverà il fuoco. Si scopre con cosa stavamo costruendo. Allora, cosa succede quando arriva il fuoco? Il fuoco rivela la qualità della costruzione. È questo che Paolo sta paragonando. Paolo dice, il fuoco proverà quale sia l'opera di ciascuno. Quindi, Dio permette il fuoco nella nostra vita per distruggerci? No, non è per distruggerci, ma per purificarci. È per questo che il Signore permette il fuoco nella nostra vita, perché il fuoco non crea chi noi siamo, ma il fuoco rivela chi siamo noi. È questo che accade quando arriva il fuoco. E li vediamo.
chi veramente siamo. Come ho detto prima, la paglia brucia velocemente, anche il fieno si consuma facilmente e anche il legno, ragazzi. Prima o poi può essere il legno più resistente, però prima o poi cosa resterà? Cenere. È questo che resta. E così è una vita costruita soltanto sull'apparenza. Pietro scrive in 1 Pietro 1,7: affinché la prova della vostra fede, molto più preziosa dell'oro che perisce, tuttavia è provato con il fuoco, sia motivo di lode, gloria e onore. Quindi le prove rivelano la profondità della nostra comunione con Dio. L'Apostolo Paolo ha parlato del fuoco, l'Apostolo Pietro ha parlato del fuoco perché? Perché hanno anche vissuto questo. Tutti noi vivremo un momento. E cosa ha scritto Pietro qua? Che quando passiamo per questo tempo di fuoco, che sia per onore, per gloria di chi? Nostra? No, ma di Cristo in noi, della trasformazione di Lui nella nostra vita. Quindi, quando il fuoco arriva, quello che è carnale brucia, quello che è artificiale cade, quello che è costruito sull'orgoglio si rompe. Non c'è sostanza. Il fuoco non distrugge ciò che nasce. No, ricomincio. Il fuoco non distrugge ciò che nasce da Dio. Il fuoco purifica ciò che nasce da Dio. È questo lo scopo del fuoco nella nostra vita. E io vorrei portare l'esempio di Nicodemo. Tutti voi penso che vi ricordate di questo personaggio. Lui, un fariseo, un uomo religioso, conosceva la legge, conosceva la parola, era molto rispettato, aveva conoscenza biblica. Ma quando lui ha avuto un incontro con Gesù, cosa Gesù ha fatto? Cosa Gesù ha detto a lui? In Giovanni 3,3 Gesù gli disse: in verità ti dico che se uno non è nato di nuovo non può vedere il regno di Dio. Quindi Nicodemo aveva una religione, ma Gesù ha detto che lui aveva bisogno di una nuova vita. Perché non è di religione che abbiamo bisogno, è di una nuova vita in Cristo. E Gesù continua e dice: se uno non è nato d'acqua e di spirito, non può entrare nel regno di Dio. Giovanni 3, verso 5 questo. E questo è molto potente, ragazzi, perché una costruzione spirituale vera non nasce da una capacità umana, non viene da noi. Noi abbiamo bisogno di essere trasformati. Quindi la costruzione spirituale nasce da una trasformazione spirituale. Come ho detto prima, non è dalla nostra conoscenza. Questo Nicodemo aveva la Bibbia a memoria perché in quel tempo era così, loro passavano la vita imparando a memoria ogni passo della Bibbia. E cosa ha servito a quest'uomo tutta questa conoscenza? Se non ha avuto una trasformazione. E lui ha avuto un'opportunità, ma ha rifiutato. Perché? Perché più importante era la sua posizione. E tante volte, ragazzi, noi siamo lì a negoziare con il Signore le cose, la nostra vita.
non ci permettiamo veramente di essere trasformati. Non diamo passi che dobbiamo dare. E sappiamo che non è facile, però è possibile. Perché quando facciamo la prova di ogni insegnamento che il Signore ci ha lasciato nella sua parola, proviamo che è verità in tutto. Ruth ha usato quel passo che dice: Dio non è uomo per mentire. Tutto che lui ha lasciato qui è verità. Come possiamo sapere? Facendo la prova, vivendo questo che è scritto qui. Cosa Gesù ha detto prima? Siete quelli che ascoltano e mettono in pratica. E cosa significa nella pratica questo? Che non è una religione esterna, non basta una conoscenza biblica, come ho detto prima, serve una trasformazione interiore. E l'acqua parla della parola di Dio che ci purifica. Nascere dell'acqua, della parola che ci purifica, che ci insegna. E lo Spirito parla della vita di Dio dentro di noi. Perché? Perché la parola dice che la lettera, solo questo, senza lo Spirito, cosa fa? Uccide. Perché? Perché la verità, senza lo Spirito Santo, è troppo dura. Vi ricordate quel passo che i discepoli chiamano l'attenzione di Gesù? Perché c'è una folla che sta seguendo Gesù. Gesù inizia a parlare del suo corpo, del suo sangue, paragonando gli apostoli, la gente inizia ad andare via. E i discepoli arrivano: ma maestro, questa parola è troppo dura. E cosa Gesù ha detto? Volete andare anche voi? Perché ragazzi, non è facile essere trasformati. Però anche Gesù è stato molto preciso nelle sue dichiarazioni. A volte vogliamo prendere solo una parte della parola di Dio. A volte vogliamo prendere solo l'amore, e tutto è l'amore, tutto è l'amore. Sì, è l'amore. Ma è giustizia, è pace, è verità. Non possiamo costruire senza essere trasformati. Non possiamo apparire spirituali senza passare attraverso la nuova nascita. E il cristianesimo non è migliorare il vecchio uomo, è nascere di nuovo. Non miglioriamo il vecchio, Dio fa nuovo. Senza una nuova nascita tutto diventa paglia religiosa. E qui entra anche il battesimo, che è una dichiarazione di nuova vita. E è proprio per questo che il battesimo ha un significato profondo, perché non è un rituale religioso, è una testimonianza pubblica. Cos'è questa testimonianza pubblica? È dire: adesso io sono pronto, sono santo, ho tutto a posto nella mia vita, e alla fine di questo processo io decido di battezzarmi. È così, ragazzi? È questo che la parola insegna? Non è questo. Ma è dire cosa? Non voglio più costruire la mia vita sulla carne, sull'orgoglio, sull'apparenza. Voglio costruire su Cristo. Il battesimo è ubbidienza alla parola. Ubbidienza alla parola. Matteo 28, 19-20 cosa dice? Io mi ricordo sempre della scuola biblica questo.
questo versetto perché ogni volta che registravo dicevo ragazzi dovete sapere a memoria questo versetto. Andate, fate discepoli, battezzandoli em nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Non è se la sentiamo di fare, di battezzare. No, dobbiamo obbedire. Obbedire. Non è avere la nostra vita a posto in tutte le aree per fare questa decisione, ma è arrendersi e dire, Signore, io da solo non ce la faccio. Io non voglio più combattere con le mie forze, nella forza delle mie braccia. Io mi arrendo a te, perché se una volta abbiamo riconosciuto Gesù come Signore e Salvatore della nostra vita, lì abbiamo ricevuto la salvezza. Sì o no? Il battesimo salva? No, non salva. Quello che salva è la nostra dichiarazione, con il cuore io credo, con la bocca io dichiaro che Gesù è Signore e Salvatore della mia vita, lì vengo salvato. Ma se io voglio diventare un discepolo e iniziare ad avere una vita in base alla parola di Dio, io inizio dal battesimo. Chi è il nostro esempio per questo? Gesù. Gesù, io immagino Gesù in quella coda per essere battezzato da Giovanni Battista. In quel tempo tutti arrivavano lì, prima di essere battezzati, confessavano i peccati e venivano battezzati. Pensate voi, Gesù c'era peccato da confessare? Nulla. L'unico uomo passato in questa terra che non c'era un peccato da confessare era Gesù. E anche così lui si è sottomesso in ubbidienza e è stato battezzato. Da quando inizia il ministero di Gesù? Dopo il battesimo. Ragazzi, a volte siamo lì a combattere con situazioni nella nostra vita o volendo vivere esperienze spirituali più profonde con Gesù, ma noi non abbiamo deciso di essere un discepolo. E tante volte siamo frustrati. Però non c'è come iniziare una vita di discepolo se io non obbedisco il primo passo, che è il battesimo. E quindi dobbiamo capire queste cose. Noi non dobbiamo diventare santi per essere battezzati, no. Quando io faccio il passo del battesimo, io dichiaro, Signore, io voglio te. Io voglio seguirti. Io voglio imparare da te perché io non so nulla. Non riesco. Ho bisogno di te. Romani 6,4. Io amo questo versetto. E mentre io davo la lezione di battesimo a una delle battezzande molto speciali, lei mi chiedeva qual era il versetto che parlava di questo, che è Romani 6,4, che dice: siamo dunque stati sepolti con lui mediante il battesimo. Quindi quando viene l'immersione nell'acqua, siamo stati sepolti nella sua morte, affinché, come Cristo è stato risuscitato dai morti, e quando immerso, sepolti con Cristo nella sua morte, emerso, risuscitati da una vita morta, così anche noi camminassimo in novità di vita. Quindi io sono sepolto con Cristo e nell'immersione io nasco per una nuova vita in Cristo. Amen. Alleluia, Signore.
Quindi entrare nelle acque significa lasciare indietro la vecchia vita, significa dire non voglio più vivere di paglia e fieno spirituali, significa scegliere una vita fondata su Cristo. E per questo il battesimo si collega a questa parola, perché dal battesimo è l'inizio di una costruzione consapevoli. Una vita edificata nella presenza di Dio, guidata dallo Spirito Santo, purificata dalla parola. Questo è il significato del battesimo. Da questo si inizia un processo nel Signore. Amen. Io vorrei invitare quelli che saranno battezzati, quelli che battezzeranno, quelli che aiuteranno a andare a cambiarsi. Aspetta. Allora ragazzi, vi dico una cosa. Questo battesimo sarà veramente speciale, perché avevamo i battezzandi sorpresi. Quindi, per confondere un po' la Chiesa, io voglio chiamare primo la Giulia, ecco, vieni. Allora voglio chiamare Robinson, voglio chiamare Tiago, sì. João, dov'è João? Ah, ok. Vieni. Voglio chiamare... confondiamo un po' di più. E Steve, vieni. Liz. Duda. Anche Lais. Yes. Allora, loro andranno lì, negli spogliatoi, e soltanto quello che si battezzeranno faranno il cambio vestiti. Per favore, potete andare. Anche io, vado. Sì. Perché anche te deve entrare lì in quell'acqua. Caldissima. Spirito Santo riscalda questa acqua, vieni con il tuo fuoco e riscalda questa acqua mentre loro si cambiano, perché tu è quello che poi cosa? Non già sai. Quando estiverem pronto, sai todo mundo sim. E quindi mentre loro si cambiano, andiamo verso alla fine di questa parola. Quindi il battesimo, una dichiarazione di nuova vita. E adesso scopriamo cosa significa costruire con ouro. Quindi come possiamo costruire la nostra vita spirituale con ouro? Come si costruisce con ouro? L'unico modo di costruire una vita con ouro è una vita nata dallo Spirito. Noi non possiamo produrre queste cose. Gesù dice ancora in Giovanni 3, nel verso 6, che quello che è nato dalla carne è carne e quello che è nato dallo Spirito è Spirito. Quindi la carne può imitare la religione, ma soltanto lo Spirito Santo può produrre vita. Chi costruisce con ouro invece costruisce con ciò che è eterno. Cosa significa costruire con ouro? Nella pratica. Sempre che io parlo nella pratica, Giulia? Un attimo, Chiesa.
Un attimo, Chiesa. Eccoci. Torniamo, non ci distraiamo. I bambini che sono tornati insieme ai genitori continuano anche ad avere attenzioni come avevano nella loro lezione. Quindi, Elaine nella pratica, Elaine. Sempre che io parlo nella pratica, io penso a Elaine, perché Elaine è quella della pratica. Dobbiamo essere pratici nelle cose. Come si costruisce con oro nella pratica? Pregare anche quando nessuno vede. Questo è costruire la nostra vita spirituale nella pratica. Ubbidire anche quando costa, anche quando non abbiamo voglia, anche quando è difficile. Cosa facciamo? Ubbidiamo. Pastor Alex ha predicato 2 domeniche di fila sull'ubbidienza. Amare senza interesse, senza aspettare nulla in cambio. Questo è costruire la nostra vita con oro. Continuiamo. Non abbiamo interesse nelle cose che facciamo in ricevere un ricambio, ma facciamo quello che la parola insegna. Rimanere fedeli nel segreto, nella nostra vita quotidiana con Dio. Rimanere fedeli in continuare a approfondire il nostro rapporto con Lui. Avere gratitudine, ragazzi. Avere gratitudine e costruire la nostra vita con oro. E perché dobbiamo parlare di questo, di avere gratitudine? Perché anche se siamo credenti, quanta lamentela esce dalla nostra bocca, sì o no? Come abbiamo la tendenza di guardare quello che manca e non essere grato per quello che abbiamo già. Questo è costruire la nostra vita spirituale con oro. Essere grati nei dettagli. Manca qualcosa, non fa nulla. Puoi avere la certeza che quello che tu hai bisogno in quel momento, il Signore provvede. La mancanza che abbiamo è dei nostri desideri, non è di quello che abbiamo bisogno. Perché Dio non è uomo per mentire. E Lui dice che provvede tutto ciò che abbiamo bisogno. Quindi quello che manca, abbiamo proprio bisogno o è solo un desiderio? Però così, Lui è così meraviglioso, che cosa dice la parola? Salmo 37, che se noi gioiamo nella sua presenza, Lui soddisfa i desideri del nostro cuore. Ragazzi, questo Dio è meraviglioso. Dobbiamo essere grati. E custodire la sua presenza. Custodire la presenza dello Spirito Santo nella nostra vita. La parola dice: non rattristare lo Spirito Santo. Quindi, se io so che una cosa rattrista lo Spirito Santo, io lo farò. Se io voglio custodire questa presenza, io non farò. Non c'entra con gli altri, c'entra con Lui, con la sua presenza. Per concludere, il Signore ci sta riportando al fondamento, non a una religione, non a un'emozione, non a un'apparenza, ma a Cristo. Perché, ragazzi, arriverà il fuoco. Mi dispiace dirvi, se non sei passato ancora, prima o poi passerà. Arriverà il fuoco, arriveranno le prove, arriveranno i momenti che rivelano ciò che è stato costruito nel segreto. Le tentazioni arrivano ogni giorno, ogni minuto. Se tu
dici che non sei passato ancora nel fuoco è perché stai bruciando e non ti sei accorto ancora. Perché ragazzi è impossibile. Le tentazioni sono tutto il tempo qui, nelle nostre mani. Il telefono. Tutto il tempo siamo provati. La cosa peggiore è questa, se stiamo passando nel fuoco e non ci rendiamo più conto di questo. Lì è pericoloso. Facciamo attenzione. Perché in quel giorno non reggerà ciò che è superficiale. Ciò che non è radicato in Cristo non resisterà. Ma ciò che è stato costruito in Cristo rimarrà. E oggi il Signore sta facendo una chiamata chiara a ognuno di noi, di ritornare a costruire sulla roccia, di ritornare alla sua presenza, di ritornare a una vera vita spirituale, ragazzi. Mentre vedremo oggi le persone che si battezzano, Dio non sta guardando solo l'esterno di questo che loro stanno facendo. Dio sta vedendo una dichiarazione della loro vita, di dire: da oggi la mia vita appartiene a Cristo. Da oggi non costruisco più sulla carne. Da oggi costruisco sulla presenza di Dio. È questo che loro stanno facendo oggi. Nella loro forza usciranno dall'acqua del battesimo diventati super uomini, donna? No, ma con una decisione di dire: io ho bisogno di te. È questo. Perché il battesimo, ragazzi, non è la fine di un cammino, ma è l'inizio di una costruzione nuova. Amen. Una vita che resiste al fuoco, fondata su Cristo e guidata dallo Spirito. Mentre loro finiscono di cambiarsi, io vorrei invitarvi, perché facciamo un momento di riflessione, invitarvi a alzarvi per avere un tempo di riflessione, di pregare insieme e proprio di chiedere perdono al Signore. Per ogni volta che costruiamo la nostra vita sulle basi fragili, su quello che è un'apparenza, su quello che non c'è profondità. Io chiedo a João di mettere solo un fondo, alzare un po' il volume lì, no? Ah, è in bagno, João, è in bagno. Ottimo. E metti il tuo cuore davanti a Dio adesso e inizia a pensare con quali materiali tu stai costruendo la tua vita. Se il fondamento della tua vita è veramente Cristo, con le tue scelte, con il tuo tempo, cosa veramente tu stai, con quali materiali tu stai costruendo? Sulle le emozioni che bruciano quando arrivano le prove, sui sentimenti che quando arriva una tentazione tu non riesci a resistere. O tu stai cercando profondità nel Signore, di conoscerlo di più. La parola dice che chi lo cerca con tutto il cuore lo trova. Lui si fa conosciuto, lui rivela dei segreti a quelli che lo cercano. Signore, stamattina vogliamo mettere il nostro cuore davanti a te, Signore. E vogliamo scegliere di costruire con quello che è eterno.
Fai questa scelta oggi e chiedi allo Spirito Santo di aiutarti, perché questa scelta di costruire con ouro, con argento, è nostra, ma non saremo noi a produrre queste cose. Dobbiamo chiedere allo Spirito Santo di aiutarci. Spirito Santo, ci arrendiamo ancora una volta a te e vogliamo chiederti, trasformaci stamattina. Brucia tutto quello che non viene da te, tutto quello che è carnale, tutto quello che è basato su emozioni, sentimenti fragili. Vogliamo andare più in profondità con te, Spirito Santo. Consacrare la nostra vita in ogni momento. Trasformaci, aiutaci. Perché come dice la tua parola, Signore, quando siamo insieme, tu sei insieme a noi, e anche se passiamo per il fuoco, non ci faremo del male, perché tu ci hai promesso di essere insieme. Però noi vogliamo decidere di essere insieme a te anche. Prendi la nostra mano, Signore. Non vogliamo passare, Signore, per questi momenti da soli, ma con la tua presenza che ti fortifica. Fortifica, Signore, stamattina quelli che sono deboli, Signore. Infoca il nostro cuore. I cuori che sono appassiti, Signore, porta vita, porta gioia. Riversa la tua pace stamattina sulla tua Chiesa, Signore. Riversa la tua gioia. E vogliamo anche, Signore, gioire con i nostri fratelli e sorelle, Signore, che hanno deciso per il battesimo stamattina. Ti ringraziamo, papà, nel nome potente di Gesù. Amen. Amen. Loro sono pronti? Io chiedo a loro di venire qui prima. Vi chiedo di venire qua. Non possono salire. Anche Giulia. Dove è Vio? Voglio vedere il suo viso. Preparati, Vio. Ragazzi, Steve è una delle sorprese, perché la famiglia non sapeva che lui aveva preso questa decisione e io inizio a piangere. Anche la Is è una sorpresa per il papà e per la sorella anche. Giulia non è una sorpresa per noi, ma è una mattina molto, molto, molto emozionante e speciale. Giulia vuole condividere una sua testimonianza. Anche voi, se volete condividere qualcosa, inizio da loro, sì o... Ok, inizio da Steve. Allora, partiamo, partiamo da quanto spiegavo a Roby quando ci siamo sentiti l'ultima volta. Io ho vissuto praticamente tutta la mia vita nella presenza costante di quello che è Dio, come presenza spirituale.
e anche di Gesù tramite insegnamenti che comunque da piccoli mi sono stati seminati, diciamo, da un po' dalla nostra cultura, ma anche grazie anche alla mia mamma. Seguire le sue parabole da quando ero piccolo, vedere un Gesù amorevole, una persona che dava il tutto per tutti, era una figura che volevo seguire e quindi me la sono portato nella vita come un fratello maggiore, diciamo, quello che non ho mai avuto ma che avrei voluto avere, ecco, e che ho cercato di essere e spero di esserci riuscito, Camille. Comunque, questo per me nella vita da giovane tante cose sono successe, anche momenti un po' oscuri, diciamo. Ho attraversato 2 periodi molto oscuri quando ero adolescente e nella mia gioventù. Ho sempre portato questa figura spirituale di Dio, Gesù, ma mi sono sempre ancorato a una figura, diciamo, per me era eterea. In quel momento non voleva dire salvezza, non so come spiegare in questo momento. Però in quei momenti, all'uscire di quei 2 momenti bui, ho veramente capito che cosa vuol dire cercare di essere salvi da quello che è Dio. La prima volta da adolescente dici, vabbè, capita, ok, grazie Dio, eccetera. La seconda volta è quando veramente ho perso, nella mia gioventù, ho perso proprio la figura, ho perso proprio il senso, il vuoto, ho assaggiato il vuoto di essere una persona mortale senza Dio. Ho iniziato a concepire un Dio che non esiste, un Dio che è morto. Era un periodo molto buio, niente aveva più senso, niente. Ero caduto proprio in un vortice, anche se comunque vivevo la vita e mi dimostravo davanti alle persone come una persona gentile e tutto quello che era, dentro di me stavo morendo, stavo veramente morendo. È stato in quel momento in cui io ho chiesto a Dio, dove sei? Voglio te, non sento più niente, ma esisti o non esisti? È passato poco tempo, dopo si è fatto vivo con la presenza della mia moglie, quello che adesso è la mia moglie. È grazie a lei che sono tornato a vivere nella luce. È grazie a lei che mi ha iniziato a ricordare chi ero veramente nel mio passato. E mi ha iniziato a far conoscere Gesù a livello un pochino più approfondito, diciamo. E mi sono rinnamorato di Gesù, mi sono innamorato di Dio. Sono qua. Sono qua per rinascere con Lui, che anche se avevo Lui di fianco a me in tutte le mie battaglie, e tutte le mie battaglie sono state da giovane difficoltà che possono diventare dure, e un bambino vive le difficoltà in modo diverso da quello che vive un adulto, però sono sempre battaglie e le vivremo ancora, e so che ce ne saranno ancora tante sfide nella mia vita. Però il fatto di aver reso queste sfide davanti a Dio, averle lasciate a Lui, mi ha fatto capire che è sempre, costantemente stato nella mia vita per darmi una mano, nelle piccolezze e anche nei problemi più grandi. Io sono qua per confermare questo. Sono rinato in Dio. Gloria a Dio. Allora, io sono una persona un po' insicura di come mi vesto, di quello che pensano le persone, e ho anche questa insicurezza di, se non so, per esempio parlare in lingue o se non sono stata ancora battezzata, in alcuni pensieri non posso andare in cielo, diciamo. Però ho sempre avuto paura di fare questa domanda a mia mamma o anche a mio papà, e ho avuto il coraggio questa settimana di fargliela, e oltre alla mamma principalmente mi ha aiutato anche Gesù, perché ho aperto la Bibbia in Prima Pietro 3,21 e ci racconta che il battesimo non ci salva, cioè non ci fa andare in cielo, ma è una dimostrazione pubblica che io ho accettato Gesù, che ho accettato il suo sacrificio e che sarai un suo fedele sacerdote. E sul parlare in lingue la mamma mi ha detto che è un'esperienza che avrai, quindi non è che ti determina,
se vai o no in cielo. E quindi oggi ho avuto questa voglia di dimostrarvi che ho scelto di seguire Gesù e che sarò una sua fedele sacerdotessa. Aspetta. Ok. Così. Ok. Io non ho preparato niente, ma vi volevo dire un po' cosa è successo ieri, che siamo andati alla mini conference qui alla chiesa e sono entrata in quel luogo tipo pensando che... Sono entrata pensando di stare tipo solo con i miei amici e dopo parlare con loro e sarà solo tipo dire qualcosa e dopo parlerò con loro. Dopo abbiamo cominciato a pregare, abbiamo cominciato ad adorare Dio e mi sono inginocchiata. Ho chiesto a Dio cosa volesse e ho capito che era quello e mi sono sempre domandata che quando fosse l'ora, perché perché c'è mia sorella che si è battezzata prima e mi sono chiesta perché io no? Perché lei è battezzata prima e io ci metto tanto a farlo. Ma ho capito che ognuno ha i suoi momenti e che adesso è il mio e che ieri ho sentito la presenza di Dio e è stato bellissimo. Amen. Passiamo alle acque. Che bellissime testimonianze, Chiesa. Cadê a declaração? A declaração. A declaração. Cadê? Permesso. Dov'è? De lá pra cá? Por causa da foto, quem vai tirar foto? Ok, então eu venho aqui. Chi inizia? Chi sarà il primo? Il più grande. Allora, io faccio leggere o falo i ripeti? No, tu fai le ripeti. Quindi io parlerò e Steve ripeterà la sua dichiarazione di fede. Io, Steve, dichiaro pubblicamente Io, Steve, dichiaro pubblicamente la mia fede in Gesù Cristo. la mia fede in Gesù Cristo. Lo riconosco come mio Signore e Salvatore e decido di vivere una vita nuova. Lo riconosco come il mio Signore e Salvatore e decido di vivere la mia vita nuova.